Ciao a tutti da Saludatore, eccomi con un grande Franky, tu sei un mito e ti chiedo un saluto per tutti i tuoi fan che ti seguo e per tutti quelli che ben pensano. Ciao a tutti, ha detto tutto lui. Grande, e io questa te la devo dare da tantissimo, la manina del Saludatore, che do a tutti i grandi. Ciao, grande Franky, ciao.